Ieri abbiamo fatto un memorial per ricordare una ragazza che non c'è più, che è Alice Culcasi, che ci ha lasciato purtroppo alla vigilia di Pasqua nel corso di un brutto incidente stradale. Oggi nel corso di questa manifestazione l'amministrazione comunale e la prologo ci tenevano particolarmente a ricordare un'altra persona che si è spesa tantissimo per il territorio organizzando eventi, uno su tutti è il Cuscus Day. Sto parlando di Toti Aiello a cui direi di fare, di tributare un bellissimo applauso che è stato per anni organizzatore del Cuscus Day a Trapani, lo è stato anche a Bonagia se non sbaglio e quindi qui abbiamo parte della famiglia, tu sei la figlia? Sei la figlia, esatto, Alessia Aiello, sindaco ovviamente Toti che vediamo qui in foto è una persona che lei conosceva benissimo quindi le passo la parola per raccontarci insomma che persona era. Prego sindaco. Ho conosciuto Toti Aiello nel 2007 quando per la prima volta diventai assessore nel comune di Valderici allo sport, turismo e spettacolo e da allora è nato un rapporto di amicizia, di stima reciproca perché Toti era una persona eccezionale, era un uomo del popolo ma era un cultore del nostro territorio e di quelle che sono le nostre bellezze e le nostre peculiarità tanto che riusciva ad organizzare eventi importanti come il Cuscus Day. Partita a Trapani poi a Trapani ebbe delle difficoltà, a Valderice gli abbiamo spalancato le porte e ha portato il Cuscus Day prima a Lido Valderice e poi a Bonagia quindi lo ricordiamo sempre con tanto affetto con la sua grande voglia di fare, la sua disponibilità ma soprattutto l'amore che aveva per questo territorio. Bene grazie sindaco. Marianna ti passo la parola anche la Prologo ci teneva a ricordarlo perché come abbiamo detto era una persona che si è spesa tanto per il territorio? Sì ho avuto modo di conoscerlo purtroppo per poco, soltanto per una edizione, è stata quella di due anni fa se non ricordo male, giusto Bartolo? Sì due anni fa a Bonagia con i 9 giorni del Cuscus Days, ho avuto modo di conoscere ed apprezzare la persona carina che era, gentile nei modi, sempre premuroso ma questo si vede anche dalla gentilezza che esprimono gli occhi della figlia quindi immagino che sarà stato sicuramente una persona grande, una grande persona così come un grande padre. Abbiamo accolto ben volentieri questa proposta di dedicare questa giornata a tutti perché io capisco cosa significa organizzare un evento e lui ne ha fatti tanti con tanti sacrifici nel nostro territorio e siamo, è oneroso, è doveroso da parte nostra dedicargli un momento, un ricordo per lui. Quindi Alessia, due paroline le vuoi dire tu? Io ringrazio tutti i presenti per essere qui, ringrazio l'amministrazione comunale, ringrazio il sindaco Francesco Stabile e il signor Camillo Iovino, ringrazio anche te Presidente della Prologo di Valderice che ha permesso tutto questo oggi. Spero che mi auguro, perché mio padre amava questo posto, amava questo litorale, spero che il prossimo anno di organizzare sempre qui a Valderice il Cuscus Day e continuare a questa manifestazione, sempre se l'amministrazione Francesco Stabile vorrà organizzare. Grazie mille. Io ho un'altra spalla che volevo ringraziare che per anni ha collaborato con noi alla manifestazione del Cuscus e Bartolo Asta, perché oltre a essere a noi vicino come famiglia, ti ringrazio oggi per questo. C'è anche il signor Angelo Rallo che collaborava con il papà nell'organizzazione della manifestazione. Buona serata signori. Io l'ho ricordato proprio ieri sera che ero a Raffadali con Don Bachi e quando parlavamo di Don Bachi di lui, che gliel'ho fatto un paio di volte, non so parlare, parlavamo che non riesco a parlare. Quando parlavamo di Don Bachi con lui ci facevamo delle risate perché diceva ma guarda non si può muovere più, non si può muovere più, ancora canta. Ieri sera è stato un successone perché con lui abbiamo fatto anche Niki Luciani e poi abbiamo fatto Manolo eccetera eccetera. Comunque gli facevamo gli spettacoli e quest'anno dovevamo fare un grande evento con qualche artista. Quindi non so dire le altre e spero solo di continuare con sua figlia. Tutto qua. Benissimo. Grazie mille quindi al signor Rallo per questo ricordo. C'è anche una targa ovviamente in memoria del signor Totiaiello da parte dell'amministrazione comunale della Proloco alla figlia. Quindi mettetevi pure per una bella foto di rito che abbiamo il fotografo. Esatto. Tutti insieme l'applauso fortissimo in memoria di Totiaiello. Grazie mille quindi alla famiglia Iello per essere stata qui, grazie mille, grazie sindaco, grazie Marianna. Nel frattempo arrivano i four-way su questo palco. Intanto un bel applauso glielo facciamo di benvenuto. Questi sono una scoperta del primo maggio di Vito Valderica. Esatto. Quindi il Pippo Baudo della... Fanno il compleanno oggi, esatto. Il Pippo Baudo di... Esatto, l'ho inventato io. E Marianna Favia qui sul palco. Allora, la storia del progetto discografico four-way inizia nel 2013. Loro sono una band pop rock con sonorità funk. Oltre ai loro brani il repertorio prevede delle cover dei midlay che rappresentano il gusto e lo stile dei componenti della band, non deludendo il pubblico e proponendo le più celebri hit italiane ed internazionali. Loro stanno lavorando su diverse produzioni inedite. Nel 2021 li abbiamo visti anche al Talent iBand in onda sul canale La Cinque dove sono arrivati in finale. Poi ovviamente con la loro musica li trovate su tutti gli store digitali, i loro inediti e le loro cover ovviamente approvate dagli artisti, dagli artisti riconosciuti, dagli autori originali li trovate proprio su tutti gli store digitali. Nel 2023 è uscito il loro ultimo singolo Pioggia di Diamanti, è vero Mariel? Ciao, benvenuta. Apriamo il microfono di Mariel? Ecco qua, ti diamo il nero. Buonasera a tutti, buonasera. Ciao cara. Sì, sì, abbiamo fatto diversi inediti, Pioggia di Diamanti l'abbiamo prodotto l'anno scorso, adesso ne abbiamo uno nuovo, tra l'altro ci sarà una nuova chicca, questa sera lo ascolterete. Ah, in anteprima? In anteprima, non è ancora pubblicato, quindi lo ascolterete questa sera. Ok, senti, siete stati i finalisti nazionali del Tour Music Fest di Mogol che si è tenuto a San Marino, raccontaci. Il destino è che io utilizzi questo. Sì, è stata un'esperienza meravigliosa, siamo stati a San Marino una settimana, abbiamo avuto l'occasione di arrivare in finale, in finale nazionale, è un contesto europeo, molto molto bello, abbiamo fatto tantissime amicizie con altri artisti, è stata un'esperienza unica che consiglio a tutti gli artisti, tra l'altro. Tra l'altro, Claudia, i ragazzi sono tutti laureati al Conservatorio di Trapani, quest'anno tutti maestri di musica. Assolutamente sì, parliamo di ragazzi che sono dei veri e propri musicisti, come tutti gli altri, però quest'anno stiamo in gruppo, si sono laureati tutti insieme. Tutti, bravissimi, quando la passione è passione ovviamente la si porta fino in fondo. E allora, noi ci siamo quasi, ancora manca qualcosina immagino, no? Per sistemarvi. Siamo pronti? Siamo pronti. Siamo pronti, no? Dobbiamo sistemare il microfono, ecco qui. Claudia, io vado in giro, ti lascio un po'. Forse la batteria ha bisogno di qualche minutino, o no? Siamo pronti? Buon divertimento. Grazie. Oh, finalmente ci sono. Ok, perfetto, quindi lasciamo il palco ai 4Away e buon proseguimento. Grazie. Grazie Lido Valderice. Eccoci qua, eccoci qua. Da qui è bellissimo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, I hope I don't lose you Please say I want you, I need you, oh God Don't tell me These beautiful things that I've got Please say I want you, I need you, oh God Don't take These beautiful things that I've got Please don't take I've found my mind, now I'm feeling safe It's been a while but I'm finding my fate If everything's good and it's great Why do I sit and take a spoon Oh, I say I know I've got enough I've got peace and I've got love But I'm up and I'm thinking I just might lose it all Please stay I want you, I need you, oh God Don't take I need these beautiful things that I've got I need these beautiful things that I've got Thank you, thank you Thank you, thank you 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 One, two, three, four Thank you Thank you Thank you Thank you Thank you Thank you Mi sento fischiare sopra i tetti un aeroplano che se ne va. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo, vengo da te. Ma il treno dei desideri e dei miei pensieri all'incontrario. Se bruciasse la città da te, da te, da te io correrei. Anche il fuoco vincerei per rivedere te. Se bruciasse la città, lo so, lo so, tu cercheresti me. Anche dopo il nostro addio, l'amore sono io per te. Se mi lasci non vale, se mi lasci non vale. Non ti sembra un po' caro il prezzo che adesso sto per pagare. Se mi lasci non vale, se mi lasci non vale. Dentro quella valigia tutto il nostro passato. Non ci può stare. Adesso arriva, arriva il momento un po'. Tongi, patongi. La strada è piena, la folla intorno a me. Mi parla e ride e nulla sa di te. Io vedo intorno a me chi passa e va. Ma so che la città vuota mi sembrerà. Se non torni tu. E tu, e tu. Che confusione sarà perché ti amo. È un'emozione. Com'è? E se ci sto bene sarà perché ti amo. E vola, vola si sa, sempre più in alto si va. E vola, vola con me, il mondo è matto perché. E se l'amore non c'è. Com'è? Per far confusione il cuore dentro di me. E vola, vola si sa, sempre più in alto si va. E vola, vola con me, il mondo è matto perché. E se l'amore non c'è, basta una sola canzone. Un gatto bianco con gli occhi blu. Un vecchio vaso sulla tv. Nell'aria il fumo delle candele. Tu hai guadillo e le sempre più in alto si va. E poi come fa? Stasera mi butto, stasera mi butto, mi butto con te E faccio di tutto, e faccio di tutto per stare con te Mamma mia quanto siete belli, siete powerissimi Fantastici, allora, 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 andiamo avanti, andiamo avanti Ci siete? E non vi sento bene? Questa la conoscete tutti, e non è sinceramente, però sinceramente ci assomiglia La la la, la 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 The love and the thought i think about I just can't get you out of my head for it's more than i dare to think about Every night Every day just to be there in your heart Chi non l'ha pensato è complicato Non mi sogno di tagliarmi le vele Sto tremando, sto tremando Sto facendo un passo avanti ed uno indietro Di nuovo sotto un treno E mi piace quando, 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 quando Piango anche se poi cadesse il mondo Non mi sogno di morire di sete Sto tremando, sto tremando Sto lasciando dei chiari di luna indietro E tu non sei leggero Sinceramente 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 Sono solo parole dopo il vuoto Sono bagliore in oro Sinceramente Quando, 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 quando Piango anche se a volte mi nascondo Non mi sogno di tagliarmi le vele Sto tremando, sto tremando Sto facendo un passo avanti ed uno indietro Di nuovo sotto un treno Sinceramente Sinceramente Tua Sinceramente Tua Sinceramente Tua E non hai mai capito Quando, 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 quando Quando mi sento male Quando, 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 quando Sai già che tanto se ti mando Mando, mando, mando Solo un messaggio, due parole C'è scritto sul finale Sinceramente Tua Grazie Stiamo giusto col botto Col botto Col botto Col botto Guarda, guarda Siamo lì Siamo lì Guarda che figo è il nostro batterista Un applauso per il batterista Un applauso al batterista Che non si vede ma c'è Come i batteristi Non si vede ma c'è C'è, c'è, c'è Ho dovuto pagarla tanto Ho dovuto pagarla caro Ma ho deciso Ho detto che Tento Non che vada Solo mega Ho girato In latinoamerica Cuba, messico, argentina E non c'è un nome Pi' importante E non c'è un nome Pi' potente Ho cercato Il suo manager Ho cercato La sua mail Incredibile La fortuna Incredibile Solo una Incredibile L'egoismo Maledetta Dalla gelosia Maledetta Però mi piace Incredibile L'intero è mia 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 E Raffaella Cosa fa? E come fa? E Raffaella Canta Casa mia E Raffaella Balla Casa mia E non mi importa niente Non può entrare altra gente E Raffaella Balla Casa mia E Raffaella Via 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 E tutto è vicinato Ascolta il repertorio E tanta solita Per me Perdono Se quel che è fatto è fatto Io però chiedo scusa Regalami un sorriso Io ti porgo una rosa Se questa amicizia Nuova pace Si posa Perché so come sono Infatti Se quel che è fatto è fatto Io però chiedo scusa Regalami un sorriso Io ti porgo una rosa Su questa amicizia Nuova pace Si posa Perdono Stop Dimentica per me Per me Sto Dimentica Dimentica Per me sto Per me sto Questa la dedichiamo ai più romantici A tutti gli innamorati Ce ne sono innamorati Alzi la mano chi è innamorato Dai Oh Così pochi Tutti Dai Che tanto lei non lo sa Potrebbe essere la sera ideale Per dirglielo Ripenserai agli angeli Al caffè caldo Svegliandoti Mentre passa distratta la notizia di noi due Dicono che mi servirà Se non uccide fortifica Mentre passa distratta la tua voce alla tv Tra la radio e il telefono risuone Prendiamo la collaborazione di tutta L'innamoratrice Come fa? Di sere Vai Viene Che non c'è tempo Non c'è spazio Mai nessuno capirà Vuoi riman' Come? Vai Perché fa male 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 Da morire Senza te Ho combattuto il silenzio Parlandogli addosso E levigato la tua assenza Solo con le braccia E più mi vorrai Meno mi vedrai E meno mi vorrai E più sarò con te E più mi vorrai Meno mi vedrai E meno mi vorrai E più sarò con te E più sarò con te Con te Con te Lo giuro Che non c'è tempo, non c'è spazio Ma nessuno capirà Vuoi rimanere Perché fa male, male, male da morire Senza te Senza te Senza te Senza te Senza te Senza te Orgogliosa Orgogliosa e canto E orgogliosa Orgogliosa e canto era Assolutamente Non me l'ha detta Per me no Va bene Allora, quindi Facciamo ascoltare un po' di Sanremo in questo primo maggio C'è un po' di primo maggio in questo Sanremo Esatto Esatto, è vero Questo è quando dice minchiate Fai lo stacchetto Esatto Che confusione Sabato è quasi peggio di quello che dicono con te Però c'è un non so che di magico C'è un non so che C'è un non so che Bellissimo Dimmi quando arrivi Così ti tengo il posto Prendo già da bere I tuoi gusti li conosco Entra che ho lasciato Il tuo nome all'ingresso Tanto in giro Da sola Non resto Anche la più bella rosa Diventa passita Va bene Ti aspetto Ma non tutta la vita Ti giri un momento La notte è finita Le stelle già stanno cadendo Dambi letta Scendi adesso in pista Gira, gira Gira la testa Non ti vedo Dove sei finita Tanto lo sai che ti aspetto Ma non tutta la vita Mi manca la mia zona Mi manca il mio quartiere Ma che questo lo sapete Sulla mani Devi scappar via dal destro Sembra la stessa storia Sglazzare un polverone Non mi va Ma come fate a dire Che qui è tutto normale Per tracciare un confine Con linee immaginarie Bombardando uno sferale Per un peggio di terra O per un pezzo di pane Non c'è mai pace Ma il fratto è verde Più verde Più verde Sempre più verde Il cielo è blu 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 Molto più blu Non mi sento tanto bene Però So già meglio Se mi fai vedere Il mondo come lo vedi tu Non mi serve un'astronave Lo so Casa mia Casa tua Che differenza c'è Non c'è Ma quale è casa mia Ma quale è casa tua Ma quale è casa mia La c'è La c'è La c'era uguale Giuro Sei un'idea Continentale Vorrei parlarti E vi vergogno come un cano Ma sei un treno Del cellulare Non trovo lasso da giocare Ormai Lo sai Che quando pensi di star bene E poi ci rimani sotto E lo sai, l'amore non si può cantare E' una strofa da otto E' uguale Però sento la pelle bruciare E tanto con te rischio male Ma se mi guardi così Se mi guardi così Come è? Un ragazzo incontro Una ragazza la notte poi non passa La notte è il senere Un ragazzo incontro una ragazza Le dà bra sulle lacce E poi che succede Comprerai per te la luna Se ci avessi buone Solo per cantarti ancora un po' Un ragazzo incontro una ragazza La notte poi non passa La notte è il senere Se non mi importa di te Non mi importa di me Piove sopra una lacrima Perché ho bisogno di te Giuro stavolta è l'ultima Ti ho fatto entrare nel mio Disordine Disordine Senza di te Non ho niente Da perdere E non ho mai avuto paura Del buio Ma di svegliarmi con accanto qualcuno Per me l'amore è come Un proiettile Ricorda ancora il suono Boom, boom, boom Senti il mio cuore Fa così Boom, boom, boom Corro da te sopra la mia Boom, boom, boom Prendi la mira Baby, click Boom, boom, boom Boom, boom, boom È la cumbia della noia Oh, è la cumbia della noia Total Oh, è la cumbia della noia Oh, è la cumbia della noia Total Total È la cumbia della noia La cumbia, la cumbia Allora, allora, allora Dunque, poco fa noi parlavamo del Tour Music Fest, no? Esatto Siamo stati finalisti nazionali, eccetera, eccetera Però a questo Tour Music Fest noi abbiamo portato un inedito E ancora non l'ha ascoltato nessuno, quindi Di conseguenza Quindi vogliamo castigarvi Di conseguenza ve lo facciamo ascoltare stasera Verrà pioppiamo Grazie, grazie Grazie, grazie perché apprezza gli inediti Ma dura poco, ah Sì Un applauso al bassista Resto col piedi per terra Mi sento quasi sconfitta Come se fossi diretta ad una prigione che fine non ha Chiudo i miei occhi un secondo Sento i rumori di fondo Un metro quadrato di spazio Cerco un po' d'aria Ma aria non è mica Mi chiedo sempre scusa da sola Come fossi colpevole Mi guardo attorno ma non lo spiego Tutte le colpe scivolano via Ed io me ne frego Na, na, na Na, na, na Na, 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 na Sì ma non lo nego Na, na, na Na, na, na Na, na, na Na, na, na Occhio per occhio Dente per dente Una pallottole in testa Ed una bugia che sembra variavare Se cadi a terra rialzati Se ti sconfiggono vincili Ressi inchiodato ai tuoi inganni Sei vulnerabile dentro di te Respira e fa una preghiera Dovresti farlo ogni sera Sei come un bravo bambino Vuoi chiudere gli occhi e sentirti al sicuro Se cadi a terra rialzati Se ti sconfiggono vincili Ressi inchiodato ai tuoi errori E non c'è nessuno che paga per te Mi chiedo sempre scusa da sola Come fossi colpevole Mi guardo attorno ma non lo spiego Tutte le colpe scivolano via Ed io me ne frego Na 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 Mi chiedo sempre scusa da sola Come fossi colpevole Rimango a terra con i miei sbagli Ma le cicatrici sono sempre lì Sugli stessi tagli Na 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 Le parole scivolano via Ed io Grazie, grazie, grazie Allora Allora, allora, allora Vi è piaciuta? Com'è? Oh, non li abbiamo pagati Che dignitosa Se può fare, se può fare Se può fare, se può fare Ma noi abbiamo tanti inediti Però siccome fanno cagare Non li suoniamo mai Ma sì, ma sì Ce lo diciamo da soli Sì, sì, sì Facciamo un brano dedicato A tutte le ragazze materiali Sono assolutamente d'accordo Nel mondo Questa la conoscono Questa è la nostra Io sento dire sempre Sta ragazza è bella Però è materiale Fannaggia Che cosa vuol dire? Non l'ho capito Lo saperemo con il brano magari È Ammaterial Girl Ah, ok Ammatula, che fai? Ammatula In inglese C2 In inglese C2 Some boys kiss me Some boys hug me I think they're okay If they don't give me proper credit I just walk away They can't back and they can't bleed But they can't see the light Cause the boy with the poor And the cash is always missed the right Cause we are living in a material world And I am a material girl And I am a material girl You know that we are living in a material world And I am a material girl Some boys try and some boys lie But I don't let them play Only boys try and some boys Only boys say that That they don't make my rainy day Cause we are living in a material world And I am a material girl You know that we are living in a material world And I am a material girl Living in a material world And I am a material girl You know that we are living in a material world And I am a material girl A material living in a material world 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 Boys may come and boys may go and they're to rise here Experiences make me richer now they're after me Cause everybody's living in a material world and I am a material girl You know that we are living in a material world and I am a material girl Living in a material world and I am a material girl You know that we are living in a material world and I am a material girl I am a material, I am a material, I am a material, I am a material Living in a material world Alay! Grazie! I am a material girl! Voglio sapere da loro una cosa, siete stanchi per caso Ecco bravi Perché qua c'è ancora da scatenarsi E qua la serata scorre che è un piacere Ma Barcelona Scorre veramente bene la serata Io e i miei modi a cazzo di comunicare Ma sì infatti Scusate Siamo in fascia protetta Non si dicono le parolacce Non dite parolacce Non fate come me Io ci sono Il nostro chitarrista Che si devono chitarrinizzare Esatto C'è anche lui C'è anche lui Ma facciamo un applauso anche al nostro chitarrista Marcello Ma sì dai ogni tanto Se lo merita Se lo merito E' come i sumeri Sumeri da un buono Quest'era pessima Dai Non fatelo a casa Parla in fretta E non pensare Se quel che dici Può far male Perché mai io dovrei fingere Di essere fragile Come tu Puoi nasconderti in silenzio Mille volte Già concessi Tanto poi tu lo sai Riuscirei sempre a convincermi che Prepa Tutto a voi voi Storre Usami Strazziami Strappami La Va di me Quel che puoi Tanto non cambia L'idea che ormai Ho di te Perde coniglio Dalle mille Faccio Puffe Dimmi ancora Quanto pesa La tua maschera Dicerà Tanto poi Tu lo sai Si scioglierà Come fosse neve a soli Mentre Tutto Storre Usami Strazziami Strappami La L'anima Fa di me Quel che puoi Tanto non cambia L'idea che ormai Ho di te Perde coniglio Dalle mille Sparami addosso Bersaglio mancato Prova c'è ancora Un campo minato Quello che resta Del nostro passato Non rinnegarlo È tempo sprecato Ma che indenebili Coprirle il reato Scagli la pietra Che è senza peccato Scagli la pietra Che è senza peccato Scagliala tu Perché è tutto sbagliato Usami Strazziami Strazziami Strappami L'anima Fa di me Quel che vuoi Tanto non cambia L'idea che ormai Ho di te Perde coniglio Dalle mille Qua c'è Uffè Sbagliarà tu Perché è tutto sbagliato Grazie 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 Che energia C'è un pubblico fantastico Questa sera Che energia Mamma mia Mamma mia Allora vediamo se Questo brano lo conoscono Vi dico solo Che è un brano di Vasco E non è Certe notti E non è Vinciate quest'uomo Allora è un brano di Vasco Ma non è Non è Non è quella Non è quella Che conosci tu Quale Quella Questa Non è questa Non è questa Allora E un'altra E non la presentiamo Perché se no me la conoscono Perché si presenta da sola Siamo solo noi Che andiamo a letto la mattina presto E ci svegliamo con il mal di testa Siamo solo noi Che non abbiamo vita regolare Che non ci sappiamo limitare Siamo solo noi Che non abbiamo più rispetto per niente Neanche per la mente Siamo solo noi Quelli che poi muoiono presto Quelli che però lo stesso Siamo solo noi Che non abbiamo più niente da dire Dobbiamo solo vomitare Siamo solo noi Che non vi siamo neanche più ad ascoltare Siamo solo noi Quelli che non hanno più rispetto per niente Neanche per la gente Siamo solo noi Quelli che ormai non credono più a niente E vi fregano sempre Quelli che ormai non credono più a niente Quelli che ormai non credono più a niente Quelli che ormai non credono più a niente Siamo solo noi Siamo solo noi Generazione di sconvolti Che non hanno più santi Ne eroi Siamo solo noi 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 I miei fratelli Viva Vasco È vero Viva Vasco Grazie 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 Aspettiamo indicazioni Ok aspettiamo indicazioni L'ultima Se non fate l'ultima Se non fate Ok E invece sì Ok Però nel frattempo Scusate un attimo Sì sì Vasco è fantastico Fenomenale Però nel frattempo Io presento I miei musicisti Meravigliosi Allora Partiamo da Marco Virgili Al basso Un applauso enorme Alla batteria Il nostro Giuseppe Giurlanda Qualcuno ha urlato nudo Qualcuno ha urlato nudo Dopo incidiamo il pubblico A sfogliarti Un applauso a Gianluca Almanza Le tastiere E alla chitarra Marcello Monteleone E la voce La nostra Maria L'inglese Grazie Le forme Grazie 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 Sindaco A tutto il comune È stato bellissimo Essere qui Grazie agli organizzatori Foto Hashtag You're just a girl To be true Hashtag Mi raccomando Primo maggio Proloco Proloco Grande Gianluca I wanna hold you so much Had long last love has arrived And I thank God I'm a liar You're just too good to be true I can't take my eyes over view Pardon the way that I stand There's nothing else to compare The sight of you leaves me weak There are no words left to speak But if you feel like I feel Please let me know that it's real You're just too good to be true I can't take my eyes over you Come va? We're all in the way that I stand We're all in the way that I stand We're all in the way that I'm waiting for you Oh pretty baby And if it's quite alright Oh pretty baby Do you want a lonely night So really love you Baby Let me love you You're just too blue to be true I can't take my eyes off of you You've been like heaven to touch Oh I wanna hold you so much And loveless love is right And I thank God I'm alive You're just too good to be true I can't take my eyes off of you Look at me We're just too blue to be true Let's go Oh I love you baby And if it's quite alright I need you baby To warm the lonely nights Cause I love you baby Trust me when I say Oh pretty baby Don't bring me down, I'm right Oh pretty baby To warm the lonely nights And let me love you baby Let me love you Grazie a tutti di essere stati con noi Grazie ciao Ciao a tutti Grazie hashtag mi raccomando Prologo Valderice primo maggio 2024 Grazie Grazie a tutti Complimenti a Maria L'inglese alla voce Gianluca Almanza alla tastiere Giuseppe Giurlanda alla batteria Marcello Monteleone alla chitarra E Marco Virgilio al basso Bravissimi Grazie